Salve ragazzi, dopo un breve periodo di assenza per alcuni rimaneggiamenti qua sulla postazione di registrazione, eccomi finalmente di nuovo da voi con un filmato dedicato alla tecnologia. Dunque oggi vi parlerò di una periferica, di un accessorio che chi usa il computer ha praticamente sotto le mani dalla mattina alla sera, cioè di tastiere per computer. Allora, per quanto mi riguarda, io nella scelta delle tastiere per computer sono abbastanza limitato dal fatto che lo spazio disponibile che ho su questa piccolissima scrivania è veramente ridotto, per cui sono costretto ad acquistare tastiere slim e dalle dimensioni molto ridotte, preferibilmente senza tastierino numerico perché tra l'altro non me ne faccio assolutamente di niente. Adesso andiamo sul tavolo grande a vedere le tastiere che mi hanno accompagnato fino a pochi giorni fa e poi vediamo la tastiera che sono stato costretto ad acquistare perché quella che avevo prima si è guastata. Vi auguro una buona visione. Allora, questa è la tastiera che mi ha accompagnato per più di 10 anni. È una tastiera di ottima marca, forse non la conoscete, ma è una marca che produce tastiere e mouse di qualità, io direi pari a quella della Logitech. Si parla di Rafu. Come vedete è una tastiera ultra sottile, slim, con base in acciaio inox, molto resistente, molto rigida, e vedete che i tasti sono tasti piatti, assolutamente tasti piatti molto molto schiacciati, che però sono dotati di un meccanismo ultra affidabile che si chiama meccanismo a forbice scissor. Praticamente sulla base di questa tastiera c'è un circuito con delle piazzole ramate, poi ci sono dei gommini conduttivi ricoperti di grafite e il tasto scende sul gommino e lo preme perfettamente in piano grazie a un meccanismo particolare che appunto è un meccanismo a forbice che fa in modo che il tasto vada giù sempre dritto, per cui i contatti sono estremamente affidabili e precisi. Questa tastiera funziona ancora perfettamente, ma come potete facilmente vedere, avendola usata per più di 10 anni, i tasti sono diventati lucidi, per cui ho preferito metterla da parte e casomai per poi rimpiegarla eventualmente su un'altra macchina. Dopo la tastiera Rafu, circa 4 anni fa, ho deciso di adottare quest'altra tastiera molto più economica, acquistata su Amazon per circa una ventina d'euro, una marca diciamo un po' entry level, TechNet. Come vedete qui di acciaio non c'è niente, è una tastiera interamente in materiale plastico, ma comunque funziona benino, abbastanza, funzionava benino anche questa era caratterizzata da dimensioni molto molto ridotte, ma comunque i tasti come vedete sono ben distanziati tra di loro, per cui non si corre il rischio di sbagliarne uno per l'altro, e anche in questo caso vedete che lo spessore della tastiera è veramente minimo e il meccanismo di azionamento dei contatti sulla piastra diciamo conduttiva di base è sempre lo stesso meccanismo a forbice, sebbene in questo caso il meccanismo a forbice sia molto più economico. Difatti dopo 4 anni ho cominciato ad avere qualche problema su alcuni tasti, delle volte fanno contatto bene, delle volte non fanno contatto bene. Teoricamente queste tastiere si potrebbero riparare anche con un po' di pazienza e anche con molta fortuna. Io vabbè ho deciso di cambiare totalmente tipologia di tastiera. Questa è la tastiera che ho scelto di acquistare. Adesso vi farò vedere una schermata per farvi capire il costo di questa tastiera sia su AliExpress e della stessa identica tastiera su Amazon, per farvi capire che il prezzo su AliExpress è estremamente basso, ma non per questo la tastiera fa schifo, perché su Amazon si paga molto di più. Allora, si tratta di una tastiera wireless come le due precedenti che avete visto, con la differenza che questa ha un wireless avanzato, ha tre tipologie di wireless, due canali Bluetooth 5, per cui si può associare a due diversi dispositivi Bluetooth, ok? E in più ha anche una chiavetta con attacco USB-A e attacco USB-C
che va a 2,4 GHz, cioè wifi, ok? Dunque, adesso vediamo un attimino prima la schermata dei prezzi sia su AliExpress che su Amazon e poi vediamo la tastiera dal vivo. Eccoci qua sul solito amato AliExpress. Questa è la tastiera che ho acquistato io. Ho acquistato la versione con i tasti grigi, quella un po' più sobria, e come vedete il prezzo è di 20,77 euro. In realtà io l'ho pagata un po' meno. In quel momento l'ho acquistata circa una quindicina di giorni fa, era ancora sui 19 euro, spedizione compresa. Per cui questa è la tastiera, ve la faccio vedere per bene per capire un attimino come è fatta. Vediamo un po' se ce la fanno vedere ingrandita. Vediamo un attimino. Allora, guardatela bene, eccola qui, vedete? Questa è la tastiera. Allora, attenzione, adesso passiamo su Amazon per vedere la stessa identica, uguale, precisa, spiccicata tastiera con le stesse caratteristiche. Eccola qua. E come per magia Amazon ve la fa pagare la bellezza di grigio scuro, 68 tasti, eccola qui. Vedete, uguale, identica praticamente, stesse funzioni, stesse modalità di funzionamento, stessa chiavettina per la trasmissione, diciamo, wifi, ve la fa pagare la bellezza di 54 euro, poi vi fa uno sconto magnanimo di ben 8 euro, ma insomma siamo praticamente più del doppio. Ecco finalmente la tastiera vista dal vivo. Quando mi è arrivata sono rimasto molto meravigliato perché la tastiera è molto pesante, nonostante che apparentemente abbia un involucro tutto in materiale plastico, ma io suppongo che sulla base il circuito sia fissato su una piastra metallica, su una struttura rigida metallica, perché veramente il peso è molto importante. La tastiera, come vi ho già detto, è una tastiera wireless e Bluetooth, ovvero sia utilizza tre tipi di connessione diversa. Quando voi la associate per la prima volta la potete associare a tre dispositivi diversi, due portatili e un computer fisso, oppure tre computer fissi. Uno utilizza un canale Bluetooth, uno utilizza l'altro canale Bluetooth e uno utilizza il 2,4 GHz del Wi-Fi, per cui praticamente voi quando volete passare a digitare da una macchina a un'altra non dovete fare altro che premere il tasto funzione più il tasto della connessione che volete scegliere. Vediamo un po' se mi riesce di farvela vedere messa a fuoco. Vedete, ecco, vedete, c'è scritto 2,4 GHz, BT1, BT2. Una volta che voi avete fatto le associazioni, la tastiera se le ricorda e voi per passare da una macchina a un'altra non fate altro che premere il tasto FN più il tastino corrispondente al canale che volete utilizzare. La tastiera è alimentata da due batterie mini stilo che si inseriscono qua dietro, ha un interruttore di accensione e di spegnimento. Questo è il diciamo l'incavo che ospita la chiavetta che io ora ci ho collegato sull'altro computer, ok? Cosa molto importante, la tastiera non ha nessun tipo di retroilluminazione, per cui non è una, diciamo, tastiera di quelle un po' tamarre, tutte luminose, che però chiaramente consumano parecchie batterie. È una tastiera veramente essenziale, l'ho comprata anche per questo motivo, perché non avendo nessun tipo di retroilluminazione dovrei avere una durata delle batterie decisamente più lunga rispetto a quelle invece che sono retro illuminate. Allora, la particolarità di questa tastiera è che, come vedete, ha dimensioni molto ridotte, praticamente come la TechNet. Vediamo un po', aspettate, la prendo. Eccola qui, l'avevo già messa via, eccola qua, questa è la TechNet e se vedete praticamente le dimensioni sono addirittura è ancora più stretta, diciamo, meno profonda rispetto alla TechNet. Ma la proprietà più interessante di questa tastiera è che ha dei tasti meccanici. Questi sono tasti meccanici, vedete? Come le vecchissime tastiere dei vecchi PC, per cui sono tasti praticamente teoricamente indistruttibili.
L'unica cosa che può succedere a questi tasti è che si consumino le lettere, come avete visto è successo sull'altra tastiera della Rafu. Però su questa tastiera la cosa bella è che è possibile sostituire tutte le lettere, si trovano dei kit già pronti con tutta, diciamo, il layout della tastiera completa, per cui se si sciupa una lettera, un tasto, noi questi tasti li possiamo togliere tutti uno per uno. Il cappuccetto del tasto può essere tolto grazie a questo strumento che troviamo nella confezione, che è un semplicissimo gancino in plastica. Vediamo, ve lo faccio vedere se mi riesce di sgrovigliarlo. Eccolo qui, questo è il gancino, vedete? Praticamente si inserisce il gancino, si aggancia il cappuccio del tasto, si tiene premuto e si sfila via il cappuccio, per cui se i tasti si consumano si possono sostituire tutti. Non solo, se si danneggia un contatto interno, il meccanismo di contatto, ecco che nella scatola troviamo già due pezzi di ricambio, vedete? Questi sono i tasti, i contatti elettrici, per cui non abbiamo più una piastra con i contatti sulla piastra, abbiamo una piastra con dei fori che ospita semplicemente le linguette dei contatti che sono estraibili, per cui anche in questo caso togliamo il cappuccio, andiamo ad agganciare il ferrettino, questo qua, vedete? Questo ferretto qua, le due linguette le facciamo prendere su queste due piccole linguettine che vedete qua, eccole qua, non so se mi riesce di farvele vedere, eccole qua, vedete? Queste linguettine, con il ferretto noi andiamo a stringere le due linguette tipo pinzetta, così, stringiamo e tiriamo in alto, per cui si stacca fisicamente l'interruttore, praticamente il pulsante viene via e noi lo possiamo sostituire. Il bello di questa tastiera è che questi contatti qui sono standard, sono standardizzati, cioè vanno bene per tutte le tastiere Cherry MX, per cui noi troviamo anche in questo caso dei kit, dei sacchettini con 10, 20, 30 interruttori di ricambio, e noi possiamo praticamente, se c'è qualche problema di contatto su qualche tasto, rimettere a nuovo la tastiera da soli, per cui non abbiamo più bisogno di cambiare tutta la tastiera, ma soltanto di cambiare un contatto. E chiaramente questi contattini costano molto poco, per cui non ci sono problemi e sono molto più affidabili rispetto ai contatti classici a membrana montati sulla piastra. Altre cose da dirvi non ce ne sono, ci sono alcuni tasti di funzione. Ora, io avendo scelto la versione grigia, chiaramente i tasti di funzione si vedono poco. Ci sono dei tasti, vedete, ci sono dei tasti multimediali per aumentare o diminuire il volume, ok. L'unico problema di queste tastiere Cherry MX, è un problema abbastanza comune a tutte le tastiere Cherry MX, è che, come vedete, il layout è inglese. Allora, il layout inglese è un problema per chi lavora in un ufficio. Allora, per chi lavora in un ufficio e scrive lettere commerciali, chiaramente le scrive in lingua italiana e sul layout inglese le lettere accentate non ci sono. Allora, a parte che se usate un word processor, praticamente con la correzione automatica del testo le lettere accentate ve le mette direttamente il word processor, però diciamo che per chi ne fa un uso non professionale come me, ovvero sia dilettantistico, per chi naviga su internet, per chi risponde a messaggi di posta elettronica o scrive dei piccoli testi, può andare benissimo anche il layout inglese. Se volete una tastiera Cherry MX con layout italiano, la trovate, e a quel punto non la potrete più trovare su AliExpress, ma la trovate soltanto su Amazon, e ve lo dico subito, la pagate uno stonfo di soldi, ok? Per cui diciamo che molti passano sopra al fatto che il layout sia inglese, perché insomma diciamo può creare dei problemi soltanto per diciamo le lettere accentate. C'è anche un escamotage, perché vabbè, se qualcuno di voi forse lo conoscerà, c'è il sistema per scrivere lo stesso le lettere accentate
tramite la pressione contemporanea del tasto Alt più un codice ASCII di 3 numeri, per cui se uno ha la tabellina ASCII accanto preme Alt più un certo codice e viene fuori la lettera o il simbolo che su questa tastiera non è visibile. Credo che si possa anche con un po' di pazienza riuscire a trovare i coperchietti, perché è un problema soltanto di coperchietti in lingua italiana. Non so quanto costino, però io li ho cercati su AliExpress e non li ho trovati. Ci sono diverse lingue, c'è mi sembra il tedesco, c'è il francese, c'è addirittura c'è il russo, c'è il cinese, ma l'italiano non c'è. Boh. Niente ragazzi, io vi ho fatto vedere questo oggetto, vi ho spiegato un pochino, diciamo, quali sono le differenze sostanziali di questa tastiera qui meccanica rispetto a una tastiera, diciamo, a membrana, ok? Niente, il prezzo lo avete visto, è molto conveniente, bah, io non lo so, io credo di aver fatto un buon affare, ecco, poi vabbè, giudicate voi. Allora ragazzi, il filmato si conclude qui, l'oggetto è abbastanza semplice, ma comunque vi ho fatto vedere che con un po' di, diciamo, ingrullimento, cercando un po' in rete, si riesce anche ad acquistare una tastiera decente, meccanica, affidabile, a un prezzo decisamente conveniente. A breve seguiranno altri filmati dedicati alla tecnologia e comunque vi annuncio già che probabilmente sabato o domenica vi farò una recensione di un nuovo orologio, un orologio molto particolare, una novità, diciamo così, un orologio assolutamente iconico. Non vi voglio incuriosire troppo, ma insomma si tratterà di un oggetto molto strano, ecco, molto particolare. Non vi dico altro. Bene, spero che il filmato vi sia piaciuto. Se volete iscrivervi al mio profilo sulla piattaforma Odissee mi fate piacere e niente, io vi do appuntamento al prossimo filmato. Ciao!